I social media sono scoppiati martedì sera quando il duca e la duchessa di Cambridge, insieme al figlio il principe George, sono stati fotografati a Wembley prima della vittoria dell'Inghilterra a Euro 2020 contro la Germania. George, che indossava un elegante abito e cravatta, poteva essere visto in piedi tra i suoi genitori mentre veniva cantato l'inno nazionale. Tuttavia, alcuni spettatori hanno affermato che, mentre William e Kate stavano cantando, George sembrava non partecipare durante la clip di quattro secondi trasmessa dalla BBC. Uno ha twittato. Adoro assolutamente come il principe George, che è letteralmente imparentato con la donna di cui parla la canzone, non potrebbe fregarsene di cantare l'inno nazionale LMAO, ride il mio culo. Un altro ha aggiunto. Il principe George ha alzato gli occhi al cielo durante l'inno nazionale al football. Già il mio re preferito. Un terzo postato scherzosamente. Tifosi inglesi, canta l'inno nazionale. Principe George. Oddio, non di nuovo. L'Inghilterra ha sconfitto la Germania 2-0 con gol di Raheem Sterling e del capitano Harry Kane. Wembley è stato chiassoso quando i fan dell'Inghilterra hanno sostenuto la squadra, nonostante il Covid abbia limitato la folla a 40.000. Questa è la prima volta che l'Inghilterra vince una partita a eliminazione diretta del campionato europeo senza ricorrere ai rigori dall'inizio della competizione. L'Inghilterra affronterà l'Ucraina sabato sera a Roma per un posto in semifinale. Un certo numero di altri utenti di Twitter ha commentato la reazione del principe George a God Savet Queen. La dottoressa Rachel Mann ha dichiarato. Il principe George sembra catastroficamente annoiato durante il canto dell'inno nazionale. Rachel Doherry ha twittato. Il principe George è il bambino più riconoscibile con la faccia da papera mentre l'inno su Dio che salva la sua bisnonna sta suonando mi ha fatto ridere. È così carino. Un terzo utente di Twitter ha aggiunto. Il principe George non era solo un intero stato d'animo durante l'inno nazionale. Grazie a tutti.